Ero in giù in macchina e i miei amici mi hanno chiamato per fare una bella seratona. Ero gasatissimo! Attenzione! Non metterti mai alla guida se hai bevuto alcol! Patato! Eh! Ma allora stasera esci, non vedi se guidi eh, coglione! Ah, ma la sera non bevo mai quando guido, vai tranquilla, vai! E per fortuna che dall'incidente non mi sono fatto proprio nulla! Hai lividi? No, quelli me li fate mia moglie! Perché ho distrutto la macchina! No! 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 No!